Sardegna da sfogliare nel volume appena pubblicato con il contributo del Ministero della Cultura. E questo è uno dei primi risultati di un progetto per raccontare e promuovere l'immenso patrimonio immateriale della nostra isola, dalle tradizioni popolari all'artigianato. A Cagliari, che cosa abbiamo? Una vetrina con tutto ciò che è di culturalmente rilevante offre il territorio tra monumenti, artigianato ed eventi. Questo è l'obiettivo della ricerca Arcipelago Mediterraneo, realizzata nell'ambito del programma operativo di cooperazione transfrontaliera Italia-Francia. Il progetto vede coinvolte 3 realtà insulari come Sardegna, Corsica ed Elba ed è stato finanziato dal Fondo Europeo di Sviluppo Regionale. Capofila il Comune di Cagliari, gli altri partners sono il Comune di Ajaccio e quello di Portoferraio e il Museo della Corsica. Ricerca e documentazione capillare si sono concluse con la realizzazione di un volume monografico presentato dal direttore regionale per i beni culturali e paesaggistici della Sardegna, Maria Assunta Lorrai, e dal direttore dell'Istituto Centrale per la Demo-Etnoantropologia di Roma, Maura Picciau. Il MIBAC in questi anni si è fortemente impegnato nel rinnovare e promuovere l'attenzione verso il patrimonio immateriale o intangibile che rappresenta la vera ricchezza delle regioni del Mediterraneo. La novità di questa iniziativa è rappresentata dalla proposta editoriale che dopo un lungo lavoro di documentazione ha trovato sintesi in un volume, mentre il progetto di realizzare un portale internet ancora deve essere completato. L'opera raccoglie con ampia documentazione fotografica il meglio dell'artigianato, dei monumenti, degli eventi sul territorio, indicando percorsi culturali e attrattivi, uno strumento di consultazione dunque destinato a creare flussi turistici di qualità.